legge li autorizzava unici a girare per Venezia chiedendo la carità con il viso coperto per non essere riconosciuti, altrimenti era proibito, a parte il carnevale, tenere il viso coperto. Vi mostro una pala, vediamo, mamma mia, riuscite a vederla in qualche modo, a lavorare di fantasia. L'immagine purtroppo non è di qualità. E è la pala di Sant'Antonino, il vescovo di Firenze, vissuto nella metà del 400, domenicano, vedete che è vestito in bianco e nero, ed era celebre perché per la sua carità ai poveri vergognosi e per le risposte sagge che dava a chi aveva problemi di cuore. Lorenzo Lotto, siamo nel 1542, Lorenzo Lotto sapete che era un pittore sfigatissimo, non amato perché aveva la concorrenza di Tiziano, i clienti gli ordinavano i quadri e poi al momento di ritirarli dicevano il quadro non mi piace e glielo lasciavano e non lo pagavano, il poverino andava a mendicare minestre di qua e di là. Lorenzo Lotto è stato poi rivalutato, è sicuramente il più grande ritrattista del Cinquecento. Io dico sempre che se facendo le pulizie in soffitta vi trovate un Lorenzo Lotto, chiamatemi, io vengo a farvi lo sgombero gratis, non chiedo niente. Ecco, Lorenzo Lotto è un pittore che amo. Qua rappresenta appunto Sant'Antonino che è ai suoi piedi i chierici e la folla che attende il suo aiuto spirituale e materiale. Lorenzo Lotto ci dà la prima immagine assoluta, vera, concreta, reale, di una folla di bisognosi. È la prima immagine nella storia dell'arte. I poveri non avevano diritto a comparire nell'arte, ora ne entrano con forza. E guardate, il chierico sta da una parte raccogliendo la domanda di consigli che le donne stanno dando e dice: state calme, una alla volta ritiro tutto. E aiutato dagli angeli che gli suggeriscono le risposte, ecco che il nostro Sant'Antonino legge quelle lettere e dà una risposta, e la lettera dice magari, sai, è scappato con la Moldava, e lui dice: ma quanto è alta? 1,80 senza tacchi? Mi sa che non torna, mi sa che non torna, mi sa che non torna. E dava dei consigli molto saggi. Però guardate, alla destra, al posto d'onore, quindi rispetto al santo, troviamo non chi chiede consigli di cuore, perché lui è scappato con la Moldava, ma chi chiede la carità. Guardate l'agitarsi di queste braccia mentre il chierico sta per distribuire dal sacchetto le sue elemosine. Ma se osservate bene, vediamo se riuscite a vedere, in mezzo a questa folla c'è anche qualcuno con il viso nascosto. È una povera vergognosa. La legge l'autorizzava a nascondere il viso. Era una donna ricca, benestante fino al giorno prima. Ora è costretta a chiedere la carità. Guardatela, ha il viso coperto e tiene gli occhi chiusi, la testa bassa. Si vergogna, ma ha fame. E quindi lì è andata, insieme agli ecattoni ai quali lei stessa il giorno prima faceva l'elemosina, e ha con sé la sua bambina. Gli altri alzano le braccia, invocano l'obolo, lei non ha il coraggio di farlo, ma la sua bambina ha fame e fra poco possiamo scommetterci, anche lei alzerà la mano a chiedere un obolo per sé e per sua figlia. Sono i poveri vergognosi, e con questi dipinti lo Stato veneziano incitava tutti a tenerne conto e ad aiutarli, no però i poveri altrui, quelli dovevano tornarsene a casa.